tutti, benvenuti, siete tantissimi, la sala fa fatica ormai a contenere tutte le presenze, per questo che è diventato un appuntamento più che tradizionale di fine stagione. Siamo agli ultimissimi scampoli di quest'annata ed è il momento di andare a premiare tutte le società, tutti i giocatori che si sono distinti durante questa annata sportiva, ma sarà anche l'occasione per consegnare, come vedrete, una serie di benemerenze e di riconoscimenti. Decisamente abbiamo tante coppe alle nostre spalle, quindi abbiamo tante premiazioni da fare, quindi vediamo di correre subito. E comincerei chiamando il nostro presidente dell'ND Veneto, Beppe Ruzza, che ci porta il saluto per iniziare questa giornata. Io saluto ovviamente preliminarmente tutti quanti. Mi scuso se qualcuno rimane in piedi, avevamo raccomandato di venire in un numero limitato alle società, ma capisco che vi fa piacere portare anche gli autori delle vostre vittorie, quindi mi scuso, però ho portato un attimo di pazienza, cercheremo con Giovanni di essere veloci. Però prima di tutti vorrei che portasse il suo saluto il dottor Dino Ponchi, il nostro presidente del CONI, presidente di tutte le federazioni. Dino. Bene, grazie, buongiorno, che onore, che spavento, guarda che roba. Comunque mi sono un po' perso perché cercavo un hotel nuovo, il nuovo hotel, e invece è un po' usato, in seconda mano. Usato sicuro, faccio la battuta, come Presidente Ruzza e me siamo stati rieletti, voi avete avuto la possibilità di rieleggere Beppi, io sono stato rieletto Presidente del CONI e la vendiamo così, come usati sicuri. Detto questo, bello, bellissimo, credo che questa, come altre occasioni in cui si onora chi ha onorato lo sport, sia molto importante. Un dovere per lo sport ricordarsi di chi c'è stato, chi ha dato molto per lo sport, ha dato tra virgolette la vita. Qui noi, voi, tutti siamo praticamente tutti dilettanti, lo facciamo perché ci piace. Come dico a mia moglie per giustificarmi, non me lo ordina il dottore, ma è una scelta che abbiamo fatto da giovani, che portiamo avanti, una scelta che dobbiamo essere in grado di trasmettere alle future generazioni. Quindi io ho contato le coppe, sono oltre 110, quindi se 110 società hanno meritato dal punto di vista dei risultati tecnico-agonistici e non so quanti dirigenti tecnici e allenatori avranno il riconoscimento. Ricordo che il CONI dà il riconoscimento, le benemerenze si chiamano stelle, le stelle le diamo una volta all'anno. Fate le domande che allora arrivano e io sono contento che al Veneto arrivino tante stelle d'oro magari, perché il Veneto vale molto. Il calcio all'interno del mondo dello sport è il mare magnum, come dico sempre, tutti passano per lo sport, i ragazzi. Mio nipote stesso, più piccolo, sta facendo un po' di calcio in una piccola società di Padova e l'importante è che si diverta. Non è tanto bravo perché ha fatto 5 anni di ginnastica, poi si è innamorato dello sport, adesso ha visto Sinner, vorrebbe fare tennis, e questo è il merito che hanno i nostri grandi campioni come i vostri. Io che ho girato il mondo con lo sport, un altro sport che si chiama atletica, negli anni 80 quando giravo dicevo Italian Team e dicevano allora Baggio, poi Rossi, Paolo Rossi, i primi anni dopo i mondiali di Spagna, poi Italian Team, nazionale italiana, dicevano Baggio, poi Del Piero, quindi la forza del calcio è dirompente, è un fenomeno così grande che responsabilizza tutto lo sport. Ho finito, Beppi, lo so che sono un po' lungo, ma mi viene così. Lo sport è entrato in Costituzione, qui con colpevole ritardo di qualcuno, ma insomma siamo stati riconosciuti. Adesso nessuno può dire che lo sport non vale, e lo sport deve essere aiutato, perché siamo usciti dalla pandemia del Covid e stiamo per uscire da quella più grave, non ha fatto morti ma
danni gravissimi che è la riforma della legge dello sport declinata nel lavoro sportivo, e voi sapete tutto, come CONI abbiamo fatto 27 incontri negli ultimi 2 anni per aiutarvi a difendervi da questa aggressione. Stiamo uscendo anche da quella, ma siamo nel momento in cui lo sport deve essere aiutato da chi di dovere, dallo Stato in giù, tutti. Quindi grazie di essere qui, grazie di quello che fate è molto importante, perché molti, quasi tutti i ragazzi e sempre più ragazze passano per il calcio. Lavorate bene, fateli crescere bene, qualcuno andrà in nazionale e vincerà i campionati, ma tutti devono diventare, grazie a quello che fate, dei buoni cittadini del domani. Ciao! Allora, il presidente del CONI ha un altro impegno a Lendinara, che non è proprio vicino, quindi ci ha usato la cortesia di venire a porre il suo saluto, apprezzatissimo, e noi Vi lascio in buone mani. lo licenziamo, va bene? Sei licenziato. Quindi allora, grazie Padino, partiamo. Mi ha mandato un messaggio il vice sindaco: noi non siamo usi a invitare dei politici, però come qualcuno avrà visto, spesso accanto a noi c'è il vice sindaco di Venezia, un po' perché siamo il comune di Venezia, un po' perché è un caro amico, un po' perché è giovane e quindi purtroppo ha avuto da poco un bambino, mi ha scritto che ha fatto la notte in bianco ed è preoccupato perché crede che non stia tanto bene, quindi si scusa, vi saluta e quindi noi lo giustifichiamo sicuramente. Porto anche, prima di iniziare con alcune brevissime riflessioni, perché vogliamo essere veloci, perché siete in tanti, portare i saluti del presidente del CRA Veneto, Tarcisio Serena, che è, mi pare, a Rossano Calabro, e dispiaciuto perché ci teneva molto, e capirete perché dopo, essere qui presente, ma ben rappresentato dal vicepresidente Andrea, dal componente Federico e dal rappresentante, dico bene, delle sezioni AIA del Veneto, Matteo. Quindi, ma li vedremo dopo e quindi continueremo con le nostre riflessioni. Porto anche i saluti carissimi da parte del nostro coordinatore del settore giovanile scolastico Walter Bedin, che è a Coverciano col Grassroot Festival, dove si è fatto accompagnare da un giocatore di una nostra società, che è Alessandro Ghezzo. Perché si è fatto accompagnare? Abbiamo visto una partita, intendo io e il delegato di Venezia Giancarlo Muriotto, a Corte eravamo, mi pare, no? Una partita un po' tesa, un po' che vedeva partecipe San Piero in Porto contro un'altra squadra. Questo ragazzino under 15, a un certo punto c'è stata un'espulsione di un suo compagno. Non vi dico quello che è successo per questa espulsione. Questo ragazzo si è alzato, ha detto a tutti i suoi genitori, a tutti i suoi tifosi: l'espulsione è giusta, andava espulso anche prima, perché è dall'inizio che offende l'arbitro, ti ricordi Giancarlo? E ha calmato tutto, ha detto: fate il tifo e non brontolate in continuazione. Questo ragazzo noi l'abbiamo segnalato immediatamente a Walter per il premio e il settore giovanile scolastico nazionale l'ha aggiudicato ad Alessandro Ghezzo, a cui va il nostro più sentito applauso. Questa è una giornata di festa e tale deve rimanere, però qualche riflessione diversa la dobbiamo fare. En passant, si vede proprio che era di fretta, un riferimento a questa riforma dello sport l'ha fatta il presidente del CONI. Voi sapete il presidente del CONI come la definisce questa riforma dello sport? La pessimissima riforma dello sport. Io non mi dilungo tanto, però chi è in ufficio con noi sa la preoccupazione che abbiamo quest'anno
su quelle tante domande che pervengono su fusione e sulle iscrizioni. Noi siamo molto preoccupati. Credo che gli esiti l'anno scorso abbiamo superato bene. Credo che gli esiti di questa riforma cominceremo a vederli in maniera pesante proprio quest'anno e ci dispiace. Abbiamo partecipato ieri a un'altra premiazione a Porto Buffolè e abbiamo parlato anche lì, abbiamo fatto cenno anche lì, c'erano dei politici, dei senatori, degli amministratori, però sono parole che ci sembra quasi che siano dette al vento. Noi continueremo perché il nostro motto è tirare continuamente in porta, prima o dopo un gol lo faremo, magari su Autorete, magari non lo so, ma il gol lo faremo. Dobbiamo insistere a chiedere aiuto alla politica più che allo sport, perché questa è una riforma esclusivamente politica. Ieri, ripeto, eravamo con la Manila e con Roberto Mamerti, il nostro vicepresidente, a questa premiazione, abbiamo però avuto, parlavamo nel ritorno, una soddisfazione. E la devo dire con orgoglio che tante società premiate hanno apprezzato il lavoro che fa la federazione. Noi sbaglieremo, i dipendenti qualche volta non rispondono, ma non perché non vogliono rispondere, perché siamo in un numero abbastanza limitato e le telefonate, le richieste sono tantissime. Però ci siamo e saremo sempre al vostro fianco. Stiamo lavorando bene, vi ricordate, faccio un cenno così, la nostra campagna elettorale, le nostre promesse elettorali che non erano promesse così. Avevamo detto che stavamo facendo interventi strutturali presso la sede, qui c'è il presidente della SRL Dino Tamai, abbiamo già iniziato a mettere il fotovoltaico con le guaine e con quant'altro, quindi su quello ci siamo e andremo presto a finire nell'ottica di un risparmio per il comitato regionale e di conseguenza ovviamente un risparmio per tutte le società. Stiamo vedendo anche la sede di Vicenza, voi sapete che noi avevamo una sede di Vicenza affittata a un'azienda che è andata via, stiamo interessando con l'ex delegato di Vicenza, cioè col delegato di Vicenza che oggi non può essere presente, stiamo vedendo col delegato di l'ipotesi di venderla in modo di anticipo, di poter acquistare la sede di un'altra delegazione. Vediamo se ci riusciamo. Voi avete visto, sono arrivati, dov'è la Lara? Lara, dove sei? Sparita. Lara è la... Michele, chiamala Lara. La Lara è la presidente della società. No, chiamiamo solo te Lara. Rimani là, no, rimani là, per carità, non venire sopra. Rimani là. No, Lara è la presidente di Palalpiede, che è la squadra del carcere Due Palazzi, che dal 2014 è affiliata e svolge regolarmente i campionati della Federazione Italiana Gioco Calcio, dove vanno quasi sempre ad arbitrare gli arbitri della sezione AIA di Padova. Sia le società, sia credo Matteo, correggimi se sbaglio, gli arbitri non hanno mai avuto nulla che ridire. Chi invece ha da ridire qualcosa è la Lara, quotidianamente, ma è giustificata, nel senso che questo è un grido d'aiuto, Lara, tu non sapevi niente, lo faccio io. La Lara chiede aiuto, chiede se qualcuno delle nostre società può aiutarla nella gestione di questa squadra. È sola e quindi è in grossa difficoltà. Perdere palla al piede vorrebbe dire perdiamo tutti, vero Lara? Quindi io mi sento dal cuore proprio di dirlo, perché è un po' una nostra creatura, insomma l'abbiamo, possiamo dirlo,
senza nessuna autoreferenzialità, insomma l'abbiamo fatta assieme. E c'era un'altra persona che non c'è più, c'era il presidente Tavecchio, che ci ha aiutato in una maniera determinante. Sarebbe una sconfitta, quindi Lara ci impegneremo. Come sempre è qui con i suoi giocatori, poi ritirerà la coppa della Coppa Disciplina, che l'ha persa solo una volta per colpa della delegazione. Vabbè. Ho detto prima che poi qua sono rappresentate le società, che è il fulcro, il vero volano della nostra attività. Una volta parlavamo di volontari, adesso non so se si possa parlare ancora tanto di volontari. Il volontariato speriamo non sia messo in crisi come abbiamo fatto cenno prima. Io confido sul vostro impegno, su quello che avete fatto e sono certo su quello che continuerete a fare. Perché, come diceva il nostro presidente Gravina, si scrive dilettante, ma si legge passione. La passione non ce la toglierà mai nessuno, nessuna difficoltà ci toglierà la passione. Dico questo perché siamo molto preoccupati per le iscrizioni, ma siamo preoccupati anche, ma ci torneremo dopo, siamo preoccupati per un modo di essere che non è consono al Veneto, non è consono al comitato regionale, ma non è consono a tutti voi. Troppe, ma ripeto, ci torniamo dopo, troppe sono state le violenze perpetrate nei confronti di giovani arbitri. Dobbiamo dire e cominciare a dire basta, ma basta sinceramente. Noi abbiamo creato un tavolo di lavoro con il Consiglio di Presidenza, con Roberto, la Ilaria, con il CRA, con il Presidente Tarcisio Serena, con l'AIAC regionale Mauro Pollini, con l'AIC nazionale, perché è venuto anche il vicepresidente nazionale Giorgio Gaggioli, un tavolo che sarà riunito prestissimo appena termineremo i campionati e l'attività agonistica, perché dobbiamo impegnarci. Ha partecipato anche il nostro avvocato Diego Manente, che è il presidente del Tribunale federale e della Corte federale. Noi continueremo ad impegnarci su questo. Non è permesso e ammissibile che succeda questo nei nostri campi, nel modo più assoluto, ripeto, ma ci torneremo. Ho parlato anche troppo, io dico solo che questa spero sia l'occasione nelle premiazioni anche di un confronto. Io ormai li conosco personalmente quasi tutti, a parte i più giovani che sono i nuovi pervenuti, diciamo, ma anche i giovani conosco, ma tutti gli altri li conosco personalmente. Da tanti anni ha detto bene il presidente Dino Ponte. Spero anch'io di essere, come ha detto, un usato sicuro. Sicuramente la mia disponibilità c'è tutta, dalla mattina alla sera, è a vostra disposizione. Lo testimoniano le mie uscite con un grande reprimendo da parte dei nostri dipendenti che mi dicono ti devi fermare perché così non si sa quanto continuerai. Comunque lo continuerò finché quella passione mi accompagnerà. Buon lavoro, grazie di tutto e cominciamo con le premiazioni. Allora, direi che ci siamo, possiamo cominciare. Chiaramente, visto che abbiamo tante premiazioni, avrò anche l'ausilio delle slide che ci daranno i nomi di chi viene premiato. È una comunicazione di servizio a uso dei fotografi che ci segnalavano le premiazioni, anziché farle sul palco le facciamo qui davanti immediatamente giù, altrimenti venite tutti con gli occhi e il volto con i riflettori e come l'anno scorso poi le foto non è che venissero benissimo. Cominciamo allora dalla calcio femminile, la divisione calcio femminile, questo movimento in continua crescita. Come chiamiamo per le premiazioni il responsabile regionale del settore femminile Paolo Tosetto.
E allora la prima premiazione, cominciamo con il campionato di calcio femminile eccellenza. Ha vinto il campionato la Dolomiti Bellunesi. E sono lì in fondo, cominciamo subito in salita. Allora io mentre arrivano ne approfitto per dirvi che poi tutte le foto di questa mattinata le potrete rivedere sia sul sito della www.fgc-venetocalcio.it sia anche sul canale YouTube della Lega Nazionale Dilettanti Veneto, e potrete rivedere anche la diretta integrale di questa mattinata. Scusami, bravo. Ora vince il campionato di eccellenza femminile la Dolomiti Bellunesi. Grazie ragazzi, grazie anche ai nostri dirigenti. Alcune società ovviamente questa mattina per qualche motivo di impedimento non sono potute venire, io comunque le cito anche perché magari possono esserci sfuggite nella registrazione, in particolare ora con la vincente della Coppa Disciplina, la Women Venera Calcio. Non c'è anche, gli abbiamo già consegnato la coppa, ma insomma potete capirlo per la distanza, perché parliamo del campionato regionale juniores under 19 femminile, però loro arrivano direttamente dalla Sud Tirol, quindi la vincente del campionato, la Fußball Sud Tirol, ha già ricevuto la coppa e le diamo un applauso. Sì, prego. A dire il vero, buongiorno a tutti da parte mia, Paolo Tosetto. A dire il vero, io farei un enorme applauso in bocca al lupo su Tirol, perché non c'è, non tanto per la distanza, ma perché in questo momento oggi si gioca il titolo italiano in quel di Firenze. Assolutamente sì, grazie anche per la precisazione. Ci sono invece i vincitori della Coppa Disciplina, la Permac Vittorio Veneto. È la prima volta? Sì. Quanti anni Sesta è? in 4 anni. Sesta in 4 anni, Coppa Disciplina. Sesta Coppa Disciplina in 4 anni. La prima squadra. Sì, giustamente mi dicono, altrimenti i conti non tornavano, tra prima squadra e juniores. Grazie a Paolo Tosetto della divisione calcio femminile. Ci spostiamo dal calcio femminile al calcio 5, allora chiamiamo il responsabile regionale della divisione, Michele Di Giambattista. E cominciamo dal campionato regionale di calcio 5 serie C1 maschile, la vittoria del campionato alla Futsal Marco Polo di Marcon. Loro giocano quasi in casa quindi oggi. La vogliono insieme la coppa, l'ha reclamata così e noi la consegniamo così. Complimenti alla Futsal Marco Polo per la vittoria del campionato con relativa promozione. Ha vinto invece la Coppa Disciplina il Futsal Jesolo. Parliamo ovviamente sempre della Serie C1 maschile di calcio 5. Trovi ancora il responsabile regionale Michele Di Giambattista. Passa, un po' più bassa. Alzate un po' la coppa, altrimenti non si vede lo stesso il volto. Complimenti anche a noi Jesolo. Andiamo nel campionato di Serie C2 maschile, qui abbiamo 2 gironi. Vince il campionato per quanto riguarda il girone A l'Arzignano Calcio 5. Complimenti all'Arzignano che ha vinto il girone A. Abbiamo invece la vincitrice del girone B, che è il Montagna Futsal 2020.
Ovviamente accompagniamo tutti i premiati con un caloroso applauso, ma non è servito neanche dirvelo perché lo avete fatto spontaneamente come giusto che sia. Grazie al Montello. Abbiamo anche la vincente della Coppa Disciplina che non dovrebbe esserci però questa mattina, ma io comunque la cito, e si tratta del Petrarca Calcio a 5 squadra B. Allora ci fosse, e come dato il resumo, sempre un applauso per loro. Noi passiamo al campionato regionale di calcio 5 ovviamente, ma under 21 maschile. Il campionato è stato vinto dalla DBS Calcetto Miane. E noi facciamo a loro che arrivano come finita schiera un doppio applauso perché hanno vinto anche il campionato under 21 nazionale. Quindi insomma sono campioni d'Italia. E loro a caso esibiscono già lo scudetto sulla maglia del primato. Complimenti per più allora alla DBS Calcetto Miane. Rimaniamo nell'Under 21 maschile regionale per premiare la vincente della Coppa Disciplina, il Lenicera Calcio a 5. Sono un numero anche noi, bravi ragazzi. Direttamente dalla provincia di Vicenza, se non ricordo male. La colpa al capitano, al giocatore. Grazie. Complimenti anche ai ragazzi per la Coppa Disciplina, che è un riconoscimento sempre a cui teniamo particolarmente. Allora vince la targa Disciplina per l'Under 17 maschile l'Union Borgo P5. Ragazzi in posa, siete tanti, vediamo di mettere bene la targa davanti ai ragazzi. E quindi l'Union Borgo P5. Grazie. Scendiamo un po' per i ragazzi under 15, consegniamo un'altra targa Disciplina alla Calcio Padova Calcio a 5. Sì, beh, possiamo togliere, intanto non saliamo su. Attenzione, ho messo un paio di occhiali, adesso li recuperiamo. Fatto. Complimenti al Calcio Padova Calcio 5. Andiamo nel campionato regionale, sempre Calcio 5, ma Serie D maschile. Qui abbiamo 3 gironi. Vince il girone A il Futsal Trissimo. Ricordo sempre tutte le foto, poi la diretta integrale in streaming, insomma la possibilità di rivedere la giornata sul sito. Grazie al Futsal Trissimo vince il girone B il Romano Calcio a 5. Stiamo parlando sempre di Serie D maschile. Allora, mi dicono che la prossima premiata non c'è, rivolgiamo il nostro applauso anche perché era una doppia premiazione, il Martellano Calcio a 5 che aveva vinto il girone C e aveva vinto anche la Coppa Disciplina che consegneremo. E allora andiamo a un'altra doppia premiazione perché ha vinto il girone D ma ha vinto anche la Coppa Disciplina del girone D, l'Atletico Bressana Calcio a 5. Complimenti per aver vinto il campionato e anche ovviamente per aver conquistato il
trofeo della Coppa Disciplina. Mettetele giù le coppe così, cioè un po' più basse, bravi. Ringraziamo la nostra Alessia per la diretta e le foto di tutte le premiazioni. Grazie. Complimenti doppi all'Atletico Pressana, ci mancano ancora per concludere il calcio a 5 due consegne di Coppa Disciplina. Vince la Coppa Disciplina per il girone A il calcio a 5 Isola Vicentina. Facciamo la passerella lunga per loro che arrivano direttamente da dietro. Grazie. Complimenti all'Isola Vicentina e concludiamo questa fascia dedicata al calcio a 5 con il Real Biancoceleste che ha vinto il girone B. Grazie. Mi ero dimenticato prima quando ho detto tutto questo lavoro è stato estremamente impegnativo sia nella scelta assieme alle delegazioni dell'elenco delle società premiate, avete visto, poi ci sono altri 30, una trentina credo di dirigenti e quindi non ho ringraziato come al solito, non ho ringraziato i dipendenti, dal segretario alla Sabrina, a Giordano, che altro c'è, Paolino, quindi tutti i dipendenti, ai nostri collaboratori, in primis il consigliere Dino Tamai, a cui darò cane perché il Martellago non è che sia molto lontano, è casa tua, insomma, guai a te scegliere le porte, a Dino Tamai e a tutti i volontari, a Franco De Porti, a chi ha collaborato, ecco. Spero di non dimenticarmi nessuno, però voglio dire, era una gaffa, sono riuscito a rimediare. Rimediato da Bondo e Piazza. Allora, passiamo al calcio a 5, alla lunga trafila del calcio a 11, dopo il calcio a 5. Cominciamo con il calcio a 11 con i settori giovanili. Allora, cominciamo dai campionati juniores under 19 provinciali. Cominciamo dalla divisione di Bassano del Grappa e vorrei con me per premiare il delegato distrettuale Livio Pirti, che ci ha già raggiunto perché andiamo a premiare la vincente del girone che è in Cassola. Vi ricordo che stiamo premiando la juniores under 19. Grazie. Andiamo anche con la vincente della Coppa Disciplina che è la Bassanese. Noi salutiamo, oltre a ringraziare il delegato distrettuale Livio Pirti, ringraziamo il consigliere, salutiamo meglio anche oltre a ringraziare il consigliere regionale Scettro che è impegnato altrove, non poteva essere questa mattina, ma ovviamente testimonia la vicinanza alle sue squadre della delegazione bassanese. Grazie a Livio Pirti, grazie alla Bassanese e alla Cassola. Andiamo alla delegazione di Belluno, che abbiamo il consigliere regionale Maurizio Giacomelli e il delegato provinciale Orazio Zanin. Anche qui una doppia premiazione, cominciamo dalla vincente del girone che è la Juventina Mugnai. Avete capito per quanto riguarda la Juniores Under 19 premiamo vincente del girone e vincente di Coppa Disciplina. Nella fattispecie, per quanto riguarda la delegazione di Belluno, mi dicono che la vincente della Coppa Disciplina, cioè la Cisorese, non dovrebbe esserci, ma noi intanto la salutiamo. E gli facciamo i complimenti come li facciamo alla Juventina Mugnai. E allora,
Passiamo alla delegazione a questo punto di Padova. Qui abbiamo una nutrita componente di gironi. Vince il girone A Elite, il Real Padova. Chiamiamo il consigliere regionale Pietro Piazzale e il delegato provinciale Claudio Pittarello per le premiazioni. Complimenti alla Real Padova che ha vinto il girone A Elite. Grazie. Il girone B Primavera è stato vinto dalla Fratte Rondinelle. Grazie. A Padova abbiamo anche un girone C Primavera vinto dalla Pontecor. Grazie. E concludiamo la delegazione di Padova con la consegna della Coppa Disciplina che quest'anno è stata vinta dall'Ardisci Espera. Ricordo che stiamo parlando sempre di Vigliere San 19 provinciali. Ne approfitto per ricordarvi che al termine ovviamente c'è anche il buffet, ma soprattutto per tutte le società che rimangono fino alla fine c'è la consegna dei palloni che sono sempre, lo so, utilissimi per l'attività. Complimenti all'Ardisci Espera, grazie al consigliere regionale Pietro Piazzale, al delegato provinciale di Padova Claudio Pittarello, che ritroveremo più tardi. Andiamo adesso a Rovigo, chiamo con me a premiare il consigliere regionale Argentino Pavanati, il delegato provinciale di Rovigo Luca Pastorello, e andiamo a consegnare la coppa alla vincente della girone Juniores provinciali di Rovigo, che è la Tagliolese. Complimenti ai regimi Paolo Pittarello. Ottimo. Perfetto, grazie. Vince la Coppa Disciplina la Polisportiva Trivano. Sì, sì, abbiamo l'altra premiazione, quelle là che arrivano da dietro. Grazie. Complimenti anche alla Trivano, grazie ad Argentino Pavanati e Luca Pastorello. Passiamo al Veneto Orientale, allora chiamiamo il vicepresidente vicario Roberto Mamerti con la delegata distrettuale Manila Bision. Qui abbiamo una doppia premiazione per la Libertas Ceggia. Che hanno vinto il doppio girone e poi sono andati a prendersi anche un premio più importante della Coppa Disciplina. Abbiamo anche il futuro calciatore della Libertas che arriva a noi. Caro. I ragazzi Abbiamo anche le maglie, le medaglie abbiamo anche. Ci abbiamo provato, ma rischiamo di stare qua fino a domani mattina, gliele consegneremo tutte, dai. Grazie. Complimenti alla Libertas Ceggia. Grazie. Andiamo a Treviso, qui abbiamo due gironi da premiare. Chiamo con me il consigliere regionale Fabio De Vecchi, il delegato provinciale di Treviso Claudio Donà, ma chiamo soprattutto i vincitori del girone A, il Fontarello. Vi ricordo che siamo sempre nelle Juniores Under 19 provinciali.
a Fontanelle. Bravi, ottimo. Allora, il Fontanelle ha vinto il girone A, ma a Treviso abbiamo anche un girone B e lo ha vinto il Casiana Dosson. Grazie. Grazie a Casiano Dosson, la Coppa Disciplina di Treviso va alla Pinerota 2015. Grazie. Grazie a Pinerota, grazie anche a Fabio Bedecchi e Claudio Donà. Andiamo alla delegazione di Venezia. Premiano il consigliere regionale Dino Tamaio, il delegato provinciale Giancarlo Muriotto. Vince il girone lo Zanigo. Grazie. Bravi i giocatori dello Zanigo e i loro dirigenti. La Coppa Disciplina dalla Polisportiva Bissuola. Bravi, bravi. Ecco, ci siamo, perfetto. Grazie. Grazie anche alla Bissuola, grazie a Dino Tamaio e Giancarlo Muriotto. Ci spostiamo alla delegazione di Verona, qui abbiamo diverse premiazioni perché i gironi sono 3. Chiamo la vicepresidente Ilaria Bazzerra e il delegato provinciale Marco Bellotti e chiamiamo soprattutto i vincitori del girone A Elite che è il Corbiolo. Salve. Grazie Grazie. al Corbiolo. Le società che hanno vinto gli altri 2 gironi non dovrebbero esserci, io comunque le chiamo sia per l'applauso sia perché se eventualmente sono in sala e ci scusiamo di non averli registrati, li premiamo. Si tratta della Cologna che ha vinto il girone B, Elite, e l'Overs Palazzola che ha vinto il girone C. Mi pare che sia confermato che non ci siano, allora andiamo a premiare la vincente della Coppa Disciplina che è il Calcio Bussolengo. Forza correre! No, sto scherzando. Grazie. Grazie anche ai dirigenti veronesi che troveremo dopo. Andiamo a concludere questa Juniores Under 19 provinciale con la delegazione di Vicenza. Chiamo con me il consigliere regionale Gilberto Cecchetto. Abbiamo anche qui 3 gironi. La vincente del girone A però non dovrebbe esserci, ma noi ovviamente la salutiamo con un applauso, il Poleo Aste. Ci sono invece gli amici del Monigo che hanno vinto il girone B.
Grazie. Grazie a Leonido, complimenti, vince il girone C, Union Ondo Creazzo. Complimenti anche agli amici dell'Union Olmo Creazzo, a cui consegniamo la coppa che include, lo ricordo, le medaglie. Prima le abbiamo viste con un tentativo di consegnarle alla Roberta Seccegia, ma insomma sono tutte ben intricate tra di loro, quindi il compito ai dirigenti delle società è poi di sbrogliarle una volta che arrivano a casa. Vince la coppa disciplina la Riviera Berica! Vai, cosa fa conto a me? Anche qui ci sono ovviamente le medaglie, meglio precisarlo perché non è mai successo nulla qua, ma in una premiazione un po' importante la FIFA pare che se ne fosse dimenticata qualcuno, allora è meglio ricordarle che qui ci sono tutte. Grazie. Grazie anche agli amici di Vicenza e abbiamo concluso allora la premiazione per quanto riguarda le juniores under 19 provinciali. Andiamo ai campionati di prime squadre e partiamo dal campionato di terza categoria. Qui premieremo per ogni delegazione vincenti dei gironi e vincenti di coppa disciplina. Divertirti per la delegazione di Bassano. Andiamo a premiare la vincente del girone che è la Quadrifoglio. Ovviamente per loro del Quadrifoglio, come per tutte le altre società che hanno vinto i gironi, oltre all'applauso per la vittoria, i complimenti per la promozione in seconda. Complimenti al Quadrifoglio, vince invece la Coppa Disciplina del girone bassanese il Longa 90. Grazie. Grazie a Longa 90, grazie anche al delegato distrettuale Livio Dirti. Ci spostiamo a Belluno sul palco, meglio sotto, chiamiamo il consigliere regionale Maurizio Giacomelli e il delegato provinciale Orazio Zanin che vanno a premiare Laurenzo che ha vinto il girone di terza bellunese. Quando si dice l'attaccamento ai colori, complimenti. Grazie Lorenzo. Per quanto riguarda il centro della Coppa Disciplina, loro non hanno potuto essere qui con noi, sono gli amici del calcio Valboite, ma ritira la Coppa il consigliere regionale Maurizio Giacomelli che poi la farà pervenire a chi di dovere. La ritira momentaneamente dopo? Ok, perfetto. Allora grazie anche a Belluno. E ci spostiamo alla delegazione di Padova. Chiamiamo il consigliere regionale Pietro Bianzale, il delegato provinciale Claudio Pittarello. Vince il girone di Padova lo Sporting 88. Grazie. Bravi ragazzi dello Sporting 88, abbiamo le coppe disciplina, qui abbiamo due coppe da consegnare. La prima coppa disciplina la citava prima già il presidente Ruzza,
è stata assegnata a vinto la polisportiva palla al piede. Facciamolo così, intanto magari forse un mezzo passetto alla vostra sinistra, così ci stiamo tutti. Facciamo prima la consegna, anzi l'abbiamo già fatta, della colpa delle medaglie. Quando Alessia mi dice che ci siamo, Aspetta un attimo. ci siamo tutti. Ho allargato l'obiettivo perché Sì, sono tanti. volevo spostarmi un po' a sinistra, va. Va benissimo, grazie. Abbiamo fatto. Ottimo. Mi dicono, devo dare il microfono a Fabio, eccolo qua. Buongiorno a tutti, volevo ringraziare il presidente Rusa, il nostro dirigente Andrea, il nostro mister un po' meno perché mi lascia sempre in panchina e soprattutto la nostra presidente che ci sostiene e crede in noi. È bello essere qui, aver vinto questa Coppa Disciplina perché questo dimostra che non siamo solo il nostro lato. Grazie. Sì, prego, venite. Tira bassa, vieni un po' vieni a tua aspetta. Anche con la medaglia, wow! Bravi, grazie a tutti. Grazie agli amici della palla al piede, polisportiva palla al piede per l'esattezza. La terza premiazione, un'altra vincente Coppa Disciplina, la Reala Padova. Mi sembra un déjà vu, l'abbiamo già visto. Grazie. Grazie, concludiamo le premiazioni per la delegazione di Padova. Vi ricordo che siamo sempre in terza categoria. Ringrazio allora il consigliere regionale Pietro Pianzale, il delegato provinciale Claudio Pittarelli. No, c'è ancora una premiazione? No? No. Ok. Ma infatti, esatto, abbiamo fatto una commissione di province. Ringrazio il delegato Pietro Piazzale e il delegato provinciale Claudio Pittarello. Chiamo invece i delegati rappresentanti di Rovigo, cioè il consigliere regionale Argentino Pavanati e il delegato provinciale Luca Pastorello, perché vogliamo premiare la vincente del girone che è lo Scarbolari. E allora faceva piacere passare a parte, quando c'era un fatto di problema di Rovigo e spiegare di questa bella colpa. Grazie. Complimenti allo Scarbovali, abbiamo anche la vincente della Coppa Disciplina, restate qui, vince la Coppa Disciplina il Calcio Carceri. Grazie. Complimenti anche alle squadre di Rovigo. Andiamo nel Veneto Orientale, delegazione di San Donà Portobuaro, il vicepresidente Roberto Maverti, la delegata distrettuale Manila Bisiolla, premiano il Basso Piave per il giro di terza San Donatese. Grazie.
Perfetto, grazie, complimenti al basso piano. Dobbiamo consegnare anche una, rimanete qui con noi, so che vi siete emozionati per la premiazione in famiglia, ma insomma, dobbiamo premiare la vincente della Coppa Disciplina in SIA Impresa Calcio. Grazie. Grazie a Silea, grazie anche a chi ci ha aiutato a premiare. Allora chiamiamo per le premiazioni Fabio De Vecchi, consigliere regionale, delegato provinciale Claudio Benà. Siamo, l'avete capito, a Treviso, il girone di terza è stato vinto dalla Tavernello. Grazie. Abbiamo anche la premiazione della Coppa Disciplina alla Dynamis. Bravi ragazzi. Presidentissimo. Sono arrivati numerosi gli amici della Dynamis, complimenti. Ok, grazie. Grazie, complimenti a voi, andiamo a Venezia. Chiamiamo sul palco la consigliere regionale Dino Tamai, delegato provinciale Giancarlo Muriotto, la vincente del girone, però questa mattina non dovrebbe essere qui con noi, però l'applauso va per il Drago Cappelletta. E un doppio applauso a chi ha vinto la Coppa Disciplina, l'Altobello Aleardi Marchi. I ragazzi sono moderati nella squadra B dell'Altobello. Grazie. Allora ci sono rimaste altre due delegazioni e poi chiudiamo anche questa fascia dedicata alla terza categoria. Andiamo a Verona con me, la vicepresidente Ilaria Bazzarla e il delegato provinciale Marco Bellotti. Il girone A è stato vinto dalla nuova New Rangers. La prende lui. Grazie. Salutiamo nel frattempo anche gli amici della Monteforte Valgalpone che hanno vinto il girone B, ma questa mattina non sono qui con noi. Dovrebbero esserci invece gli amici della Brundisium che hanno vinto, no, non ci sono anche loro, allora niente, allora la Coppa Disciplina Brundisium che salutiamo anche loro con un applauso. Allora andiamo velocemente a Vicenza. Chiamiamo il consigliere regionale Gilberto Cecchetto per premiare la vincente del girone che è la Ponte dei Nori. Io ci sono, non già dormita. Grazie. Complimenti, grazie anche agli amici della Ponte dei Nori. Vince la Coppa Disciplina il San Vitale 95. Esatto. Ciao.
Anche qui una squadra B, forse si è sentito bene. Sì, sì. Grazie. Grazie anche agli amici del San Italia, al consigliere regionale Gilberto Cecchetto. Apriamo una nuova fascia, siamo di nuovo agli juniores, però adesso andiamo agli juniores regionali under 19. Cominciamo per chiamare la vicepresidente Ilaria Bazzerla e il delegato provinciale Marco Bellotti. Il girone A è stato vinto dalla Reale Valpolicella. Grazie. Complimenti alla Real Valpolicella, andiamo alla vincente del girone B, con me il consigliere regionale Gilberto Cecchetto, quindi andiamo a Vicenza. Il girone è stato vinto dall'Unione La Rocca Altavilla. Vuoi passare avanti? No. Per la promozione della terza vincente parliamo del girone C, vorrei con me Livio Dirti. Li abbiamo già visti prima, li ritroviamo gli amici della Qualifoglie. Grazie. Per il girone D vorrei invece i rappresentanti di Rovigo, Argentino Pavanati e Luca Pastorello, perché il girone è stato vinto dall'Unione Visse. Ricordo sempre tutte le foto, la possibilità di rivedere la giornata di oggi tramite lo streaming dell'intera giornata visibile a partire credo già da domani sul canale YouTube della Lega Nazionale Dilettanti Veneto. Ci restano ancora 2 gironi di juniores regionali. Per il girone con me il consigliere regionale Dino Tamari, il delegato provinciale Giancarlo Muriotto. La vittoria è andata alla Favaro. Grazie. Grazie agli amici del Favaro, Fabio De Vecchi e Claudio Donè per la premiazione del girone F. Ha vinto dunque una tredicena il Vedelago. Grazie. La Coppa Disciplina invece va in provincia di Verona, premio del vicepresidente Ilaria Bazzerla e il delegato provinciale Marco Bellotti, premiano il Cadore. Grazie. Grazie agli amici della Cadore, rimangono qui però i nostri amici che ci aiutano a premiare. Marco Bellotti lo teniamo qui, sì, perché adesso andiamo agli juniores elite, sempre regionali, vincenti anche qui girone e Coppa Disciplina. Partiamo dalla girone A che è stato vinto dalla Reale Grezzana Lugo e quindi restiamo nel veronese.
ricordo che adesso stiamo premiando gli juniores ma elite, prima abbiamo premiato i regionali, adesso siamo agli elite, rimaniamo sempre comunque nella categoria juniores. Grazie. Complimenti alla Brezzana Lume, andiamo a Padova, Pietro Bianzale e Claudio Pittarello prendono la vincente nel girone di... c'è anche un po' di suspense, sempre in sala, l'Arciaia Padova! Grazie. Bravi all'Arcelli, il girone di Juniores Elite sono 3, ci manca il girone C, chiamo il consigliere regionale Fabio De Vecchi e il delegato provinciale di Treviso Claudio Donà, perché il girone è stato vinto dalla Lua Piano. Grazie. E infine rivorrei gli amici di Padova, Pietro Pianzale e Claudio Pittarello per la premiazione della Coppa Discipline che va alla Mestrina United. Grazie. Bene, con questa premiazione abbiamo concluso anche i vari gironi della Juniores, possiamo quindi salire ritornando alle prime squadre, andiamo alla vittoria dei campionati di seconda categoria. Cominciamo chiamando la vicepresidente Ilaria Bazzarra, il delegato provinciale Marco Bellotti. Dove sono? Dove sono? Ero qua, me li andate a chiamare? Sono presi una pausa sigaretta, no Presidente, una pausa acqua diciamo così, perché abbiamo 4 gironi da premiare con loro. Vedo che ci hanno già raggiunto gli amici del Caprino, non ho fatto il tempo neanche a chiamarli, grazie quanto. Però mentre facciamo la consegna al Presidente, dai. Se la consegna al Presidente la consegneremo fatto tutto, perché ecco, stanno arrivando. Grazie. Allora, complimenti, facciamo la foto completa, lo facciamo. Bene. Grazie agli amici del Caprino, rimangono con noi i premiatori, mi raccomando, perché abbiamo altre 3 premiazioni da farvi fare. Cominciamo proseguiamo meglio, con il girone B in Castellazzano. Mentre arrivano gli amici del Castellazzano, vi ricordo che per tutti coloro che hanno parcheggiato dopo la sbarra ci sono 4 ore gratuite. Nel caso in cui vi vorreste fermare qualche tempo di più, venite a richiederci un biglietto che vi consentirà di uscire anche dopo gratuitamente. Sono lì alla postazione computer. Fantastico. È sempre comodo ripeterlo e nel frattempo abbiamo fatto arrivare tutti gli amici della Castellazzano. Complimenti della vittoria della seconda categoria, girone B. Il girone C lo ha vinto la Scaligera. Grazie. Bene, il quarto girone mi dicono che non c'è, quindi li salutiamo, gli amici della Polisportiva Bendola. Ringrazio allora Ilaria Bazzarra e Marco Bellotti, chiamo invece il consigliere regionale Gilberto Cecchetto, perché i prossimi 2 gironi li facciamo premiare a lui, visto che andiamo nel Vicentino. Il girone è stato vinto infatti dalla stessa Pogliana.
Grazie. E di corsa andiamo alla girone F, vinto dall'azzurra San Grido. Grazie. Andiamo alla girone G con me Livio Birti perché premiamo il Reala Stroppari. E grazie. Grazie alla Reala Streppari per il girone H, chiamiamo il consigliere regionale Argentino Pavanati, il delegato provinciale Luca Pastorello, soprattutto chiamiamo la Turchese. Grazie. Grazie a voi della Turchese, Pietro Pianzale e Claudio Pittarello per le prossime 3 premiazioni. Passiamo al girone di seconda I, il Real 3 milioni. Scusi? E mentre premiamo il Real a 3 milioni, io saluto anche gli amici Emiliano e Siannova che hanno vinto il girone L, ma che mi dicono non essere presenti. Se sbaglio ovviamente correggetemi. Passiamo allora al girone N con la vittoria dell'Armistizio Esedra Don Bosco. Complimenti alla società padovana. E grazie. Bene, per il girone N andiamo a Venezia, allora chiamiamo il consigliere regionale Dino Tamai e il delegato provinciale Giancarlo Muriotto. Il girone è stato vinto dallo Sporting Scorza Peseggia. Sono arrivati in tanti, bravi gli amici dello Sporting Scorza Peseggia. Grazie. Andiamo nella delegazione di San Donà Portocuore, premiano il vicepresidente vicario Roberto Mamerti, la delegata distrettuale Manila Pisiollo, premiamo il Ponte Crepallo San Giovanni Bosco, che ha vinto il girone O. Peseggia. Grazie. Grazie al Ponte Crepallo San Giovanni Bosco, soprattutto complimenti. Fabio De Vecchi e Claudio Donà per le prossime 2 premiazioni. Andiamo in seconda girone B, vinto dalla Monastero San Biagio. E saluto anche gli amici
amici della Calcio Santa Lucia di avere un girone qui, ma non dovrebbero essere presenti. Ci siamo? E grazie. Allora, complimenti a me la stessa viaggio e anche al Santa Lucia. Andiamo allora al girone R, premiano Maurizio Giacomelli e Orazio Zanin. Vittoria per il girone R, vince il Pedalera Calcio. E grazie. Bene, l'ultima premiazione per la seconda categoria va al sempre importante premio della Coppa Disciplina, premio consigliere regionale Gilberto Cecchetto, vince la Coppa Disciplina di questa stagione, Giuliano Monticello. Volevo solo ricordare che la Coppa Disciplina della seconda categoria, a mio modo di vedere, è difficile da raggiungere e anche quindi per questo motivo importante, perché ci sono 256 società ed è una classifica unica, quindi stracomplimenti. Grazie. Aspettate, faccio una foto. Grazie. Allora, siamo arrivati già abbondantemente a più di metà della premiazione, siamo arrivati però a un momento importante di questa premiazione, uno di quelli citati inizialmente dalla Presidente Bettinuzzi, è arrivato il momento di premiare gli arbitri. Se mi fate una cortesia di dare allora il microfono al Presidente, l'altro, così ne abbiamo due, grazie. Acceso, dovrebbe essere acceso. No, è mutato, ecco adesso. Allora, abbiamo fatto un cenno veloce in premessa. Io sono orgoglioso di avere qua una rappresentanza dell'AIA Veneto, una rappresentanza significativa perché è formata come dicevo prima, dal vicepresidente, da un componente del CRA, dal rappresentante delle sezioni AIA e soprattutto dai giovani arbitri. Credo che mi sia permesso, Andrea, venite pure qua, Andrea, Federico e Matteo. Credo mi sia permesso dire che questi giovani arbitri sono stati oggetto di situazioni non belle, sicuramente non consone, eppure sono qua, hanno accettato il nostro invito e ci fanno piacere, molto piacere, perché questo, al di là di un applauso che vorrei immediatamente per questi giovani ragazzi, questo sta a significare che tutti noi dobbiamo dire grazie a loro. Senza arbitri non andiamo da nessuna parte, soprattutto i più giovani, noi vogliamo perderli, vogliamo aiutarli, noi assieme a loro, noi assieme ai giovani arbitri, che non succeda più una stagione come questa in Veneto, non può esistere nel modo più assoluto. Quindi grazie ragazzi, grazie di cuore. Io chiedo scusa per tutto quello che è successo, vi chiedo scusa ma di cuore. E quindi non so che dire, sono anche un po' in imbarazzo perché mi sento un po' in colpa, però chi mi conosce sa che tutto il consiglio direttivo si impegna in questo e ci impegneremo ancora di più perché dobbiamo fare molto di più, ma dobbiamo essere seguiti dalle società. Guardatevi dopo questi ragazzi che verranno premiati e ditemi se è possibile fare delle azioni violente nei loro confronti. Io adesso passerei in rappresentanza del CRA Veneto la parola al Andrea Marangon, che è il vicepresidente del CRA. Sì, buongiorno a tutti. Come
ha già anticipato il Presidente Beppi, vi porto i saluti del Presidente del Comitato Regionale degli Arbitri Tarcisio Serena, che oggi non è qui con noi perché è in Calabria per un altro evento istituzionale. Con me i saluti anche di Federico, il componente del Comitato Regionale, e di Matteo, che è il rappresentante dei Presidenti delle sezioni venete. A nome di Tarcisio, a nome mio, a nome di tutto il movimento arbitrale veneto, un grande grazie a te Beppi, a tutta la tua squadra, perché non solo per l'invito di oggi, ma anche e soprattutto per la grandissima vicinanza e l'affetto che da sempre ci hai dimostrato e continui a dimostrarci. E l'invito qui oggi è un grande esempio di questo. Ci piace anche congratularci con tutti voi che oggi venite a festeggiare un meritatissimo traguardo, quindi congratulazioni a tutti voi. Questa è una giornata di festa, permettetemi una brevissima considerazione a nome nostro. Avrete letto, perché la cosa ha avuto una risonanza, un'eco mediatica importante, di quanto accaduto ad Arezzo domenica scorsa. In un contesto di un torneo giovanile Under 13, sottolineo Under 13, un arbitro di 18 anni è stato al termine della gara raggiunto in spogliatoio dal genitore di un calciatore, è stato chiuso all'interno dello spogliatoio ed è stato aggredito, colpito con una sedia, ha subito la rottura di una costola, è stato morso ad un braccio e ha l'ecchimosi e i lividi al braccio, oltre a schiaffi e pugni, fin quando il soggetto non ha ritenuto che fosse sufficiente ed è uscito lasciando l'arbitro a terra nello spogliatoio. Abbiamo sempre pensato in Veneto, ma permettimi di allagarmi nel nord-est, che questi fenomeni fossero un qualcosa che caratterizzava altre latitudini. Purtroppo negli ultimi 2 anni il numero di questi episodi è aumentato in maniera esponenziale e quest'anno abbiamo contato 26 episodi di violenza ai danni degli arbitri nel campionato. Tenuto conto che le giornate sono 30, un rapido calcolo matematico ci fa capire che ogni domenica di fatto noi riceviamo la chiamata di un arbitro che ha subito violenza. Ogni domenica. 5 di questi 26 casi, e qualche ragazzo qui oggi, sono stati così gravi da rendere necessario il ricorso al pronto soccorso ed una refertazione medica. Ora, io vedo tantissimi dirigenti qui e anche tanti giovani e mi fa piacere. E allora io sto parlando, ma faccio una domanda a voi. Se vi dovessero chiamare la domenica sera per dirvi che vostro figlio o vostro nipote è stato oggetto di violenza in una gara di calcio, cosa fareste? E ai ragazzi, se vi dovessero chiamare per dire che vostro fratello, il vostro migliore amico, è stato picchiato al termine o durante una gara di calcio, cosa direste? Penso che la risposta ognuno di noi ce l'abbia. E allora l'AIA sta lavorando, abbiamo la fortuna di avere un presidente nazionale, lo saprete, che è veneto, Antonio Zappi, e lui sta lavorando. Ieri era a Palazzo Chigi, il giorno prima al Ministero di Giustizia. La volontà che ha trovato concorde le forze politiche in maniera trasversale è quella di estendere anche agli arbitri e in generale ai direttori di gara di tutti gli sport la tutela giurisdizionale che è riconosciuta a medici, infermieri, operatori sanitari, insegnanti, che prevede l'arresto in flagrante in caso di violenza. Questo è sicuramente un passo necessario, fondamentale, che però è un passo repressivo. E allora in questa occasione qui abbiamo chi durante il campionato ha dato il massimo e si è dimostrato i migliori. Voglio fare un ragionamento con voi che vi chiedo di estendere alle vostre società, ma anche alle altre società che non sono qui oggi, che sono la stragrande maggioranza. E dobbiamo arrivare all'arresto o riusciamo a lavorare tutti assieme per sistemare questa situazione che è inaccettabile? Hai parlato del tavolo che hai aperto e noi ti ringraziamo di cuore per quello che tu e il tuo comitato state facendo, però io chiedo a voi di agire, di sensibilizzare tutti i vostri tesserati sul tema. Mi permetto di dire una cosa. Abbiamo assistito, se dobbiamo analizzare questi 26 episodi, a tanti episodi causati da tesserati e dirigenti. Per favore, scegliete con cura i vostri dirigenti come noi scegliamo con cura i nostri, perché l'esempio è la cosa migliore che possiamo fare per ridurre il fenomeno. Mi devo correggere perché ho detto ridurre.
ma in realtà il nostro obiettivo non è diminuire il numero di 26. Per noi è inaccettabile anche un solo episodio, quindi non è ridurre, è azzerare, e lo possiamo fare solo se ci lavoriamo tutti assieme. Lo sappiamo che sbagliamo, però penso che in una partita, soprattutto lo sbaglio in Serie A, chi non sbaglia in campo, sbaglia l'arbitro, sbaglia l'attaccante a porta vuota, non è una giustificazione per gli episodi di violenza che abbiamo visto quest'anno. E allora io concludo e vi riporto l'eco, l'urlo che arriva da tutti 2504 gli arbitri veneti. Basta, noi non ce la facciamo più. Non ce la facciamo più, e la cosa non solo umanamente dispiace, ma se vogliamo anche dare un riscontro pratico, ci mette in difficoltà anche nel reclutamento, e il problema poi ricade su di voi, perché se non abbiamo arbitri non riusciamo a fare le partite. Io ringrazio Betty per questo momento, mi scuso se in un momento di festa ho voluto portare certi temi che non sono propriamente gioiosi, ma era doveroso da parte nostra esprimervi e trasmettervi il nostro sentimento di forte scoramento, di tristezza per quello che è accaduto in maniera così massiccia quest'anno. Io vi ringrazio Carlo Giuseppe, Betty, ringrazio tutti voi, vi rinnovo i complimenti e ci vedremo nei vostri campi a fine agosto, sperando che sia un'annata migliore. In bocca al lupo a tutti e buona continuazione. Grazie Andrea, mi pare che questo applauso sentito dimostri che anche in momento di festa questi argomenti vanno comunque evidenziati e che sia veramente un viatico per una stagione diversa. Mi pare di capire di sì. Qua abbiamo la rappresentanza delle società che hanno vinto ma che rappresentano comunque tutto il Veneto, e il Veneto è formato, le società del Veneto è formato quasi sempre da brave persone, quindi io confido in loro e sicuramente si faranno portatori dell'invito che hai posto. Adesso io chiedo al Consiglio direttivo del Comitato regionale Veneto di venire qua, perché pensiamo di omaggiare con un piccolo dono, insomma, voi e gli arbitri che se vogliono venire, insomma, li aspettiamo qua al palco. Allora, stanno arrivando, adesso abbiamo 5 arbitri che sono premiati, li voglio citare insieme agli altri presenti, li accompagniamo tutti con un applauso. Si tratta di Cristian Durante della sezione AIA di Padova, Maria Orcani della sezione di Treviso, Maria Angelica della sezione di Venezia, Antonio Marcanca della sezione di Venezia, Aimane H della sezione di Este. E con noi a premiare oltre al consiglio direttivo dell'AIRD ci sono, avete sentito prima, Andrea Valerone, vicepresidente del CRA Veneto, Federico Modesto, componente del CRA Veneto, e Matteo Michieri, della sezione, presidente della sezione AIA di Padova. In rappresentanza, giustamente, e tutti gli altri presidenti di sezione. Direi che salutiamo questo momento con un ulteriore applauso, in particolare con il nostro Cristo Durante,
posso dire, c'è un da qua, Federico. Microfono? Ce l'abbiamo là il microfono. No, solo per dire, questo giovane ragazzo, giovane, insomma, guarda lì. Questo giovane ragazzo, ancora non so quanti anni fa, Federico? Appunto per dire quanti anni sono passati e quanti ne abbiamo. Mi accompagnava ogni settimana, no? Al carcere minorile di Treviso, dove siamo stati 5 anni e lui, credo, non si è mancato mai una volta, aveva fatto un progetto assieme nel carcere minorile, dove hanno partecipato tutti, squadre, società, scuole, di tutti, anzi facevano la lotta per partecipare. Noi avevamo un difetto, noi eravamo comunque in un carcere, seppur un minorile, ma lui aveva la voglia di tirare fuori il cartellino rosso, cioè, gli altri lo pregavano e dicevano, poi espellimi, chissà che vado fuori finalmente. Ecco, ma per dire, 5 anni assieme abbiamo fatto e in un progetto bellissimo, così come è molto bello, lo ricordavamo prima e l'avete visto, l'avete vissuto, quello di Palalpiede nel carcere Due Palazzi. Questo è il comitato regionale. Del nostro lavoro deve essere una fucina di confronti, una fucina di idee, una fucina di valori. Questi sono i nostri valori, questi sono i nostri compagni di strada e non dobbiamo assolutamente mai e poi mai dividerci o alzare barriere che non ci permettono di lavorare serenamente. Io ringrazio tantissimo Andrea a nome di tutto il comitato regionale arbitri, mi fa molto piacere perché hai visto insomma che l'argomento è assolutamente sentito e tutti i nostri dirigenti vedrai che si impegneranno per portare questo invito a tutte le loro società. Grazie, grazie per l'applauso. Grazie anche agli amici degli arbitri. Allora noi ricominciamo con le premiazioni, torniamo alle premiazioni dell'attività del calcio a 11, in particolare cominciamo con i campionati under 17, 16, 15, 14, ovviamente campionati regionali e premiamo le coppe disciplina. Chiamo Fabio De Vecchi, il delegato provinciale Claudio Donà, perché andiamo a premiare gli allievi under 17 Elite, la targa disciplina vinta dalla Montebelluna. E grazie. Oggi sì, e il 22. Ottimo. Bene. Andiamo con gli allievi under 17 regionali, vince la targa disciplina l'Arcella Padova, premiano Pietro Pienzale e Claudio Piccarello. Siamo, mancava uno, ok? Aspetta. Complimenti alla Giancarlo. Arcella Padova, rimanete fermi lì che dobbiamo fare la foto. Ciao Giancarlo che fa così. Siamo? Aspetta un attimo. Ottimo, grazie. Ok, l'Arcella Padova, sì, c'è Un secondo solo, mi ricordano che questi ragazzi è il terzo anno consecutivo che vincono la Coppa Disciplina, così come prima c'era il Dinimis che ha vinto per 4 anni la Coppa Disciplina. Doppio applauso, bravissimo. bravissimi allora i ragazzi dell'Arcella e questo è anche un invito, un monito a contendere questa Coppa
alle altre squadre che partecipano agli allievi under 17 regionali. Andiamo agli allievi under 16 regionali, premiano Fabio De Vecchi e Claudio Donà, la targa disciplina alla Treviso. E grazie. Complimenti anche alla Treviso, rimangono con noi Fabio De Vecchi e Claudio Donà, perché dobbiamo premiare i giovanissimi under 15 elite. Vince la targa disciplina il Giorgione. Non c'è. Allora niente, vi consegniamo tutto, ringraziamo Fabio De Vecchi e Claudio Donà. Chiamo invece Livio Birti, perché andiamo a premiare i giovanissimi under 15 regionali. Vince la targa disciplina l'Union Ezzelina. Allora ci sono anche un buon numero, bravi ragazzi. Vi ricordo che qui siamo nei campionati giovanili regionali, questa è, se non vado errato, l'ultima serie, diciamo, dei campionati regionali che andiamo a premiare. Poi risaliremo con le ulteriori categorie, prima promozione ed eccellenza, e soprattutto avremo per chiudere le benemerenze regionali. Ma intanto il complimento ai giovanissimi under 15 dell'Union Ezzelina, l'ultima premiazione di questa serie. Chiamiamo Fabio De Vecchi e Claudio Donà, giovanissimi under 14 regionali. Vince la targa disciplina il Vedelago. Ottimo, grazie. Complimenti, grazie. Allora, come vi dicevo, abbiamo esaurito questa fase delle giovanili. Andiamo nel campionato di prima categoria. Chiamo la vicepresidente Ilaria Bazzella e il delegato provinciale Marco Bellotti per la premiazione della vincente del girone A di prima categoria, il Cadi David. Vi ricordo che in prima categoria i gironi sono 8, per quanto riguarda la vincente del girone B, la salutiamo, ma non dovrebbero esserci, che sono gli amici del calcio Tezze. Chiamiamo però il consigliere regionale Gilberto Cecchetto, perché abbiamo, dov'è? Eccolo qui, abbiamo la vincente del girone C, che è un'altra vicentina, si tratta della Berton Bolzano Vicentino. Ovviamente tutte queste squadre, oltre che festeggiare la vittoria del campionato, festeggiano la promozione, in promozione nel loro caso, quindi un campionato difficile che li aspetta l'anno prossimo, ma insomma hanno dimostrato di avere tutta la forza per essere protagonisti anche nelle altre categorie. Chiamo il consigliere regionale Pietro Pianzale e il delegato provinciale Claudio Pittarello per premiare i prossimi 3 gironi. I vincenti dei prossimi 3 gironi, il girone D vinto dalla Borgo Veneto. Loro si sono già preparati e sono già in arrivo gli amici del Borgo Veneto, ovviamente per tutti loro la coppa e poi le medaglie che si distribuiranno nello spogliatoio della festa di fine stagione. Grazie. È stata una stagione importante per le padovane di prima categoria, perché vince il girone A La Rocca Monselice. Grazie.
ed è padovana anche la vincente del girone F, Ludwig Dese. Complimenti agli amici dell'Olandese. Grazie. E chiudiamo la tranche di prima categoria con le ultime 3 premiazioni. Chiamo il consigliere regionale Fabio De Vecchi, il delegato provinciale Claudio Donà. Premiamo la vincente del girone G, che è il San Domeniano Calcio. Un applauso per il San Domeniano Vecchio, perché hanno vinto anche la Coppa Disciplina. Ottimo, grazie. Complimenti. Dulcis in fondo, ma bravissimi anche loro, hanno vinto il girone H gli amici della Carbonera. Al termine di un abbraccio di ferro con loro che è finito solo, se non vado andato, se non ricordo male, all'ultima giornata. Grazie. Ottimo. Grazie ancora, grazie mille. Allora, siamo arrivati all'ultimo momento significativo, non che gli altri non lo siano, ma insomma particolare di questa premiazione. È arrivato il momento della consegna delle targhe, delle benemerenze regionali e anche poi di alcuni premi speciali, poi chiuderemo con promozione ed eccellenza. Allora, cominciamo con le benemerenze regionali, cominciamo dalla delegazione di Bassano del Grappa e quindi chiamiamo insieme ovviamente al Presidente Ruzza che è qui con noi, il delegato distrettuale Livio Birti. Premiamo il Presidente della Polisportiva Olimpia Martino Baggio. Per loro la targa e anche il distintivo ovviamente della LNB. Grazie. Complimenti a Martino Baggio, no, rimanga con noi Livio, rimanga con noi perché andiamo a premiare anche un'altra targa, un'altra benemerenza, quella destinata alla vicepresidente del Cartigliano Walter Borso. Grazie. Grazie, complimenti a Martino Baggio e Walter Borso. Chiamiamo Maurizio Giacomelli e Orazio Zanin. C'è un'ulteriore foto, sì, facciamola pure per i social della società. Perfetto. Allora, richiamiamo Maurizio Giacomelli e Orazio Zanin. Andiamo a consegnare 2 benemerenze per la provincia di Belluno. Chiamiamo il dirigente del Castion, Vittorio De Bona. È già arrivato, Vittorio. Grazie. E chiamiamo anche il vicepresidente dell'Entiai, Antonio Endrighetti. Grazie. Complimenti anche a Vittorio De Bona del Castione e Antonio Negretti dell'Entiai e noi andiamo a Padova, premiano il consigliere regionale Pietro Bianzale, delegato provinciale Claudio Pittarello, consegniamo la benemerenza regionale al segretario generale del Real Tremignon Gianfranco Barbiero. Sono velocissimi, si vede
benemerenze sono giustamente avvite, non faccio il tempo reale per presentarli che sono già arrivati. Vi ricordo al termine poi ovviamente sempre il buffet e anche la consegna dei palloni, 2 per ciascuna società se non vado errato. Noi proseguiamo, ci siamo, perfetto, rimanete qui con noi perché andiamo a consegnare la benemerenza alla presidente della Curtarolese 97, Giancarlo Gentilin. Se vuole venire a fare le foto qui, non c'è problema. Oltre ad Alessia ci stiamo per farne più di una foto. Vi ricordo a proposito tutte le foto poi le trovate credo da domani o da dopodomani sul sito del comitato regionale insieme anche allo streaming su YouTube dell'intera mattinata. L'ultima premiazione per Padova, benemerenza al segretario generale del calcio Saunara Villatola, Massimo Viola. Andiamo a Rovigo, chiamiamo il consigliere regionale Argentino Pavanati e il delegato provinciale Luca Pastorello. Andiamo a consegnare la benemerenza al segretario della Villanovese Giuseppe Carlo Menon. Grazie. A Rovigo abbiamo anche un'altra benemerenza, purtroppo però per un problema insomma non è potuto essere qui con noi, ma gli consegniamo lo stesso idealmente la targa. Parlo del presidente della Boca Juniors, Tito Livio Franzolin, e la ritira il delegato provinciale Luca Pastorello che andrà direttamente a portarla poi al presidente Tito Livio Franzolin. Va bene, va bene. Grazie, proseguiamo con le benemerenze per la delegazione di San Donato Ortogruaro. Chiamiamo Roberto Mamerti e chiamiamo Manila Pisiolla, ma soprattutto chiamiamo il responsabile del settore giovanile scolastico della 90, Francesco Ghedini. Grazie. E abbiamo un'altra benemerenza sempre riferita al settore giovanile scolastico. Chiamiamo Giovanni Culino che è il responsabile del settore giovanile scolastico del San Stino. Grazie a Giovanni Mulino. Chiamiamo Fabio De Vecchi e Claudio Donà. Sono 3 le benemerenze che consegniamo alla delegazione, ai rappresentanti, insomma dirigenti della delegazione di Treviso, di società che fanno parte di questa delegazione. Cominciamo con il dirigente del San Michele Salsa, Michele Daros. E proseguiamo con il dirigente della città di Paese, Ennio Piavento. Grazie. E quindi il presidente della Gorgense, Mario Vettori. Grazie.
Come chiamiamo il Mani consigliere faranno male. regionale Dino Tamaia, il delegato provinciale Giancarlo Muriotto? Abbiamo 2 premiazioni per la delegazione di Venezia, delle benemerenze, che vengono consegnate alla dirigente della Gazzera Olimpia Chirignago, Dino Cestaro. Complimenti. E quindi al presidente della Capocroce Paolo Rossetto. Grazie. La vicepresidente Ilaria Bazzarra e il delegato provinciale Marco Bellotti per le premiazioni di Verona. E cominciamo con la benemerenza al componente della delegazione di Verona, Orlando Dusina. Grazie. E adesso abbiamo 2 benemerenze per alle società, non alle dirigenze ma alle società, per l'importante traguardo raggiunto come attività. Questa è una società che ha raggiunto 53 anni di attività ed è l'Arbizzano. Complimenti e un applauso. Grazie. Complimenti all'Arbizzano. E adesso abbiamo un'altra premiazione, un'altra benemerenza per i 51 anni di attività del Gargagnago. E sì, c'è un messaggio che devo leggere, prego. Scusate, ma cogliamo l'occasione per raccontare un altro capitolo di questo Veneto. Il presidente di questa società non è potuto venire perché hanno la festa, perché loro hanno una squadra del Dipartimento di Calcio Paralimpico Sperimentale e quindi è là con i ragazzi disabili. E ha mandato uno scritto che vorremmo condividere con voi per capire il senso di chi lavora anche appunto con i ragazzi. Allora, lo leggo io, intanto facciamo la premiazione. Il calcio è di tutti, è il messaggio. Per Valpolicella For Special il calcio non è solo un gioco, è amicizia, sudore e forza d'animo. Sono i muscoli che lottano insieme per mandare un pallone in rete. È la certezza che possiamo vincere solo se ci fidiamo dei nostri compagni prima che di noi stessi. Su questo campo verde, con un numero sulla schiena e un amico al proprio fianco, si superano limiti insormontabili, perché il calcio è vita ed è di tutti. Al centro non c'è solo il pallone, c'è la salute dei nostri ragazzi che giocando insieme socializzano, scoprono l'empatia, il concetto di fatica e sacrificio, migliorando la propria qualità di vita. Insieme giochiamo la più grande e speciale delle partite, quella per l'inclusività e la normalità. E questo applauso raggiunge forte il presidente e tutti i volontari della società che sono impegnati in questo importante torneo, come ci è stato spiegato, nelle attività anche di calcio paralimpica. Vi consegno il cellulare. E noi siamo pronti a spostarci a Vicenza e chiamo il consigliere regionale Gilberto Cecchetto. Andiamo a consegnare anche qui 3 benemerenze. La prima è al segretario della Bertonna Bolzano Vicentino Antonio Parci. Grazie.
Un'altra benemerenza la consegniamo alla Presidente della Somalia, Giacomo Enea. Grazie. Grazie al Presidente Giacomo Enea. Chiamiamo il segretario regionale segretario generale della società Montecchio Maggiore, Pasquale Paladino, premio consigliere regionale però, Gilberto Cecchetto. Complimenti anche a Pasquale Paladino. Queste erano le benemerenze per quanto riguarda l'attività del calcio a 11, però abbiamo anche un paio di benemerenze che riguardano il settore femminile e quello del calcio a 5. Allora, per la divisione del calcio femminile chiamerei il responsabile regionale Paolo Tosetto, che va a consegnare la benemerenza alla presidente del Lavagno San Zeno, Francesca Sacco. Complimenti alla Presidente Sacco. Facciamo venire velocemente le ragazze che facciamo una foto con loro. Ho visto che... C'erano delle ragazze. Grazie. Grazie, complimenti alla Presidente Francesca Sacco. Passiamo al calcio a 5, premio responsabile regionale Michele Di Giambattista. E andiamo a consegnare la prima benemerenza alla componente della divisione regionale calcio a 5, Luca Cesari. Grazie. Una seconda benemerenza per il calcio a 5 la andiamo a consegnare al vice presidente della team Giorgione calcio a 5, Lorenzo Ospici. E sempre il responsabile regionale della divisione calcio a 5, Michele Di Giambattista. Grazie. Gentilissimi, ancora grazie. Grazie a Michele Di Giambattista, grazie a Lorenzo Ospici. Adesso abbiamo 3 premiazioni speciali. Per la prima di queste premiazioni abbiamo già il Presidente Ruzza, ma vorrei con me anche Gabriele Geretto, che è l'amministratore delegato del gruppo della Casa di Cura Giovanni XXIII di Monastiera. E andiamo a premiare il dirigente della Monastiera San Biagio, Bruno Bergamo. Io ho una ampia nota che riguarda tutta la sua enorme attività, ho dovuto fare, mi scuso, una sintesi per ovvi motivi, ma Bruno Bergamo, pensate, classe 1931, è nato a Monastero ed era sempre l'anima del calcio monasterese. Intere generazioni di giovani sono passati attraverso i suoi insegnamenti. Sintetizzo, ma vi dico soltanto che nel 1961, quando inizia la grande avventura di quella che allora era la neonata società Calcio Monastiera, lui ne è stato orgogliosamente uno dei soci fondatori e insomma siamo arrivati adesso che praticamente di 20 anni sono passati. Allora, mi sia permesso di dire alcune riflessioni. Perché è qui il direttore generale della Casa di Cura Giovanni XXIII, ma anche della Casa di Riposo, dove mi ha già prenotato una stanzetta singola, assolutamente singola per me. No, lui ci fa andare tutti bene. No, voglio dire, perché questa segnalazione è stata in parte anche suggerita da Gabriele. Mi ero ripromesso di non dirlo più, però Gabriele mi ha autorizzato, mi ha detto no, tu sei autorizzato a dirlo. Gabriele giocava
a un buonissimo livello. Aveva un difetto che scartava tutti, ma scartava, una volta aveva scartato tutti, scartava anche l'erba. E per questo era soprannominato Scarta Erba. Vero no, Bruno? Scarta Erba. Aspetta, adesso ti do. Allora, qualcuno di noi, tutti noi lo conosciamo, gli arbitri lo conoscono perché andate sempre a casa sua a fare i vostri roduni, no? E alla Villa Fiorita. Siamo andati anche noi a fare proprio la cerimonia delle benemerenze 2 o 3 volte a Villa Fiorita. La prima cosa che mi ha detto stamattina Gabriele ha detto: ma perché non ti vieni più da me? Adesso vediamo. Così. Una promessa, dai. Questo ci fa piacere. Vorrei dare appunto la parola a Gabriele perché lui è molto legato a Bruno. Dico solo una cosa di Bruno, che a una certa età, vi sto vedendo in persona, e ci si sente un po' sopportati dai figli, dagli amici più giovani, da chiunque sia più giovane, un po' per colpa perché l'età c'è, un po' anche per una certa supponenza da parte degli altri. Ho avuto modo di testimoniare e di vivere una serata bellissima che abbiamo fatto al Monastier, che non è così per Bruno, perché chiamavano le società dei pulcini alla prima squadra, mi ricordo l'allenatore della prima squadra, non tornavano al proprio posto se prima non andavano ad abbracciare Bruno. Questo ha un significato grandissimo. Quindi è con onore, con orgoglio, con amore anche noi che ti premiamo. Prima però diamo la parola a Gabriele, altrimenti Gabriele dopo segue. Grazie, buongiorno a tutti. Allora, Bruno, 94 anni, di cui 70 passati all'inizio. Sia il più vecchio, anche se comunque li porti bene, è vero? E nel caso Monastera ha fatto di tutto. Prima è partito come calciatore, poi come allenatore, poi come dirigente, poi come accompagnatore, poi come custode, poi come tuttofare, ed oggi è ancora lì con quest'ultima carica che sembra un po' minore, ma sono figure che sono importanti. Per quanto riguarda invece l'appellativo che ha citato il mio carissimo amico Giuseppe, devo dire che oggi quei giocatori là sono chiamati driblomani, per cui me ne vanto. Grazie Gabriele, ci penseremo per la prossima festa perché Villa Fiorita sicuramente merita e quindi ci pensiamo. Dopo bisogna vedere quello che ci fanno. Come al solito più dei calci. Bene, facciamo arrivare la benemerenza. Troppo buoni. No. Sì, è vero. Perché queste reticenze non arrivano così. Forse Puoi evitarlo. Di cura Giovanni XXIII. Le prossime premiazioni è anche Edoardo Bolzone e Massimo Bolzone che affiancheranno il presidente Ruzza. Benemerenza alla vicepresidente della Resara CSM 2010 Sergio Ambrosi. Allora, chi ha letto il nostro comunicato, Sergio Ambrosi non c'era sul comunicato. Non l'abbiamo messo perché
altrimenti non sarebbe probabilmente venuto. Sergio Ambrosi lo premiamo assieme a Edoardo, che è stato giocatore nel 17, vero, del Vicenza e Primavera, ha avuto un incidente da cui si sta riprendendo, è qui accompagnato dal papà. Noi abbiamo eletto Edoardo come nostra, dopo Bruno, assieme a Bruno, come mascotte, come amico, come tutto, e abbiamo preferito che a premiare Sergio fossero loro. Perché Sergio ha un'attenzione sempre molto fondata sulle difficoltà degli altri. Io Sergio lo vedo spesso, ultimamente un po' meno, per l'ultimo anno no. Lui cammina sempre, cammina e corre, io lo vedo camminare, è vero o no? E quindi vicepresidente dell'Esana Calcio, impegnato verso il sociale, verso la disabilità, verso chi non è primo, verso chi ha la necessità di essere seguito. Quindi questo è un altro di quei premi di cui noi come Comitato regionale siamo orgogliosi, perché va a toccare quei valori veri che noi predichiamo, valori che sono stati detti prima da Andrea, ripetuti da noi, che ripetiamo in continuazione. Quindi noi siamo orgogliosi di Sergio e che a premiarlo sia Edoardo e Massimo. È un'emozione per cui fatico a parlare. Sì, esattamente come diceva il Presidente, anch'io sono uno che ha una vita che mi occupo, ho iniziato giovanissimo a seguire la società del mio paese, esattamente dal 1977 che seguo l'attività sportiva del calcio di Resana solo per il settore giovanile, perché a me interessa vedere i giovani che ogni anno siano impegnati. Oltre a quello ho sempre condiviso, prima c'era il professore Ponchio, la mia passione per l'atletica. Ho fatto atletica giovanile in una società padovana, ho corso parecchie maratone in giro per il mondo, ho partecipato, anch'io ho avuto problemi poi con problemi di salute, da quando mi sono ammalato 20 anni fa ho voluto trasmettere la mia passione di atletica ai disabili, diversamente abili, e ho cominciato a collaborare con la SPEA di Padova. Ogni settimana alleno gli atleti con disabilità intellettiva della SPEA di Padova, da 20 anni che mi occupo di questo. Finisco l'allenamento alla sera e mi fermo al campo sportivo di Resana a seguire i problemi della società. Sono impegnato nello sport da tanti anni e lo faccio solo per passione dello sport e per aiutare, perché credo in questo, credo che fare attività sportiva sia fondamentale. Vorrei solo portare un esempio. Seguo un ragazzo uno dei tanti ragazzi che seguo con affetto di sindrome di Down. Ecco, questo ragazzo quest'anno compie 57 anni, è un velocista, gareggia con la SPEA di Padova e a 57 anni un ragazzo con affetto di sindrome di Down ancora pratica sport, si allena regolarmente 2 volte alla settimana. La settimana prossima a fare i campionati italiani di atletica a Molfetta e con la staffetta 4x4 riesce ancora a vincere l'oro e essere campione italiano, perché questo è quello che mi gratifica di più dello sport. Buongiorno a tutti, credo non ci sia tanto da aggiungere. A me vanno ringraziamenti personali da parte della mia famiglia, a tutto il comitato, in modo particolare al presidente Beppi, Alessandra Pol, che oggi non c'è, perché per mio figlio il calcio è la sua casa. Tutto qua. Grazie.
E grazie. Complimenti. Allora grazie a Sergio Ambrosi, Edoardo Bolzone e Massimo Bolzone. Allora, l'ultimo premio di questi speciali, abbiamo parlato nel corso di questa mattinata di alcune sono situazioni che sono accadute spiacevoli nel corso della stagione, ma ci sono anche dei bei momenti di fair play. Uno l'ha citato il presidente Rusa nel suo discorso introduttivo, l'altro è di protagonista, diciamo, di quest'altro episodio, il ragazzo che andiamo a premiare adesso. Insieme al presidente Rusa premia il responsabile della calcio a 5 regionale Michele Di Giambattista, che possiamo accomodare, perché il premio Fair Play va appunto a un atleta del calcio a 5, nella fattispecie della polisportiva Vissuola Calcio a 5, Alessandro Chong. E lascio il presidente Luca spiegare il perché andiamo a premiare Alessandro, qual è stato il suo gesto di fair play nel corso della stagione. Allora, Alessandro è un bravissimo giocatore per la sua società, ma per la nostra rappresentativa e anche per la rappresentativa nazionale di calcio a 5. Io assieme ad Alessandro ho sempre visto la mamma, che è qui, e ho visto il papà, che purtroppo non è qua, nel senso che avrà qualcos'altro a fare, non purtroppo, ma perché volevo che ci fosse il papà? Perché evidentemente i ragazzi l'educazione principalmente la acquisiscono dalla famiglia. Se voi vedete il suo papà, la gentilezza che il suo papà trasmette a chiunque incontra, vi rendete conto che il gesto fatto, c'era anche la nostra vicepresidente Ilaria in quella partita, che il gesto che ha fatto in quella finale per il primo e secondo posto, credo sia un gesto naturale che lui nemmeno si è reso conto. Una finale di calcio a 5 nazionale, la rappresentativa del torneo delle regioni contro il Lazio, una partita posso dire bellissima, purtroppo non vinta dalla rappresentativa del Veneto per una serie di fattori ai supplementari, ma una partita tirata, bella. Al torneo della regione capita che il presidente regionale il presidente regionale, ci sono due finaliste, premia quell'altra finalista, non la sua. Ovviamente a me è toccato premiare il Lazio che aveva vinto, una gioia, immaginate, immensa, no? Ecco, quando è stata una partita bella ma anche dura, spigolosa, diciamo, si dice spigolosa, dura, e il nostro pubblico, al di là del papà di Alessandro, era il nostro pubblico un po' caliente, diciamo, no? Compresi i nonni, compresi tutti. Quando c'è stata questa premiazione, una serie di fischi dal nostro pubblico, vero Ilaria? Una serie di proteste, di lui tranquillamente è andato davanti al pubblico e ha detto basta, hanno vinto, applaudite invece di fiscare, hanno meritato, hanno vinto loro, infatti la prossima volta vinceremo noi. Alessandro, ciao. E confermo anche il fatto che questo gesto non ci ha sorpreso, perché Alessandro, oltre ad essere un bravissimo giocatore, è di un'intelligenza incredibile ed è di una maturità per la sua età importante. Bravo Alessandro. No, devi dire qualcosa, dai. Nulla, il mio gesto l'ho fatto spontaneamente, ma perché al di là della sconfitta, della vittoria, alla fine vince lo sport e quindi vanno rispettati chiunque, va rispettato chi perde, chi vince e anche chi arbitra la partita. Vuole andare là? Ah no, grazie. No?
Abbiamo provato, se ce la facciamo, Sì. la signora e la mamma. Adesso giustamente la mamma fa la foto, se vogliamo farla. Grazie e complimenti Alessandro. Grazie anche a Michele Di Giambattista e al Presidente Ruzza. E giro l'ultimo foglio, come vedete siamo arrivati alle ultimissime premiazioni, abbiamo le rappresentanti dei campionati di promozione ed eccellenza. Allora, cominciamo con il girone A e chiamiamo la vicepresidente Ilaria Bazzella e il delegato provinciale da Castelnuovo del Garda. Come sempre qua, visto che ritorniamo alle premiazioni di squadre che hanno vinto i campionati, oltre alla coppa ci sono anche le medaglie che poi saranno distribuite ai calciatori che non sono qui. Chiamiamo Pietro Bianzale, la Villa Franchese. Vi ricordo che a breve andremo tutti alla buffet e poi anche alla consegna palloni. Intanto l'applauso per la Villa Franchese. Del girone C di promozione che è la Piovese. C'è la Piovese? No, non era assegnata e vabbè, consegneremo dopo la coppa. Allora chiamiamo Fabio De Vecchi e Claudio Donà. Andiamo quindi a Treviso perché il girone D è stato vinto dalla Calcio Caerano. Queste squadre, oltre a festeggiare la vittoria del campionato, si stanno già preparando per andare l'anno prossimo in eccellenza e sarà una bella sfida. Grazie a Castelnuovo. Chiamo il consigliere regionale Gilberto Cecchetto. Vince la Coppa Disciplina il Cristino. Grazie. E abbiamo un'altra vincente della Coppa Disciplina, in questo caso facciamo premiare Fabio De Vecchi e Claudio Donà e facciamo premiare il Fontanelle. Grazie mille. Complimenti anche al Fontanelle, siamo arrivati per la categoria dell'eccellenza. Chiamiamo il consigliere regionale Fabio De Vecchi e il delegato provinciale Claudio Donà, che in realtà erano già con noi, perché andiamo a premiare la vincente del girone B che è il Conegliano. A proposito, una comunicazione di servizio che mi è stata chiesta di fare a tutti i delegati provinciali, le coppe che non sono state ritirate perché mancano le società questa mattina, siete invitati, delegati provinciali, a prenderle, a portarle a casa, così poi potete consegnarle voi alle società, in modo tale che insomma logisticamente è più semplice farlo così. Allora, abbiamo l'ultima premiazione, vi chiederete perché siamo partiti dal girone B, perché la vincente del girone A ha vinto anche la Coppa Disciplina. Chiamiamo il consigliere regionale Gilberto Cecchetto e andiamo a consegnare questo doppio premio all'Unione La Rocca Altavilla. Vincente del girone A e vincente anche della Coppa Disciplina di eccellenza. E ovviamente insieme al Conegliano tutto il curriculum all'esperienza in Serie D. Una coppa a testa così facciamo contenti tutti.
Giù, un po' giù la coppa, se no... Grazie. Giù la coppa. Grazie. Grazie a Gilberto Sincetto, grazie soprattutto, complimenti all'Unione La Rocca Altavilla. Allora, siamo giunti alla conclusione di queste oltre 100 premiazioni fatte. Io ricevo la parola, come abbiamo iniziato, alla Presidente Ruzza per il saluto, ovviamente estendo da parte mia a tutti voi. Grazie Giovanni. Allora io credo che Giovanni, come l'anno scorso, si sia meritato un grandissimo applauso per la sua competenza, per la sua velocità. Abbiamo concluso, quindi adesso ci vediamo tutti di là per il break. Volevo solo fare un cenno a giorni, ho qui Fabio De Vecchi e Piero Bianzale che fanno parte della commissione per la riforma dell'attività agonistica, che è un altro degli argomenti che abbiamo trattato a lungo. Siamo arrivati al punto che abbiamo già inviato la richiesta di autorizzazione al settore giovanile scolastico nazionale. Noi non sollecitiamo ancora per qualche giorno perché non vogliamo che il settore giovanile scolastico faccia delle osservazioni che non ci accomodano. Vi anticipo ai miei due compagni di viaggio che il 30 giugno ci sarà il consiglio direttivo del settore giovanile. Fino ad ora nell'ordine del giorno c'è la nostra modifica, quindi credo che potremo partire. In sostanza due o tre cose velocissime. Avete la necessità prima di sapere con urgenza come si svolgeranno i campionati. Secondo, tutti i campionati verranno, come dire, organizzati per un merito meritocratico, cioè per un aspetto meritocratico. Non ci saranno più le tabelle con i pulcini, scuola calcio, elite, terzo livello e quant'altro. Non ci sarà più la retrocessione per l'Under 14, nel senso che tutti partiranno ogni anno, tutti quelli che hanno ovviamente un numero di tesserati idonei, partiranno dall'Under 14, se lo vorranno ovviamente, che avrà uno svolgimento, così come fanno già alcuni comitati, mi pare Verona, lo faceva Vicenza e lo fa Padova, quindi uno svolgimento autunnale, i migliori della fase autunnale si qualificheranno per la fase regionale e la stagione successiva si ricomincia. È l'anno zero, come abbiamo ripetuto spesse volte, non abbiamo quindi la possibilità di avere e di sapere e di conoscere l'organico effettivo quale sarà, lo conosceremo in itinere, però insomma le tabelle le abbiamo, le allegheremo, basta solo un affinamento e siamo pronti per spedirlo perché siamo già un po' in ritardo. Comunque rimarranno l'Under 15 Elite, le domande che fanno più spesso, e anche l'Under 17 Elite. Ci sarà un Under 14, l'Under 15, l'Under 16, l'Under 15 Elite, l'Under 16, l'Under 17, l'Under 17 Elite. Voglio dire, l'intento è quello finalmente di premiare non solo le società con la categoria regionale, ma di premiare i ragazzi che continueranno a svolgere l'attività nella loro fascia d'età. Succedeva spesso che chi vinceva il campionato provinciale dell'Under 15, acquisendo il diritto di fare regionale Under 15, la stagione successiva nel 73% dei casi veniva retrocesso. Non sarà così perché i ragazzi disputeranno i campionati nella loro età. Quindi ve lo dovevo, prima non mi ero un attimo dimenticato. Vi ringrazio perché siete stati numerosi fino alla fine. Mi raccomando adesso, buon appetito e speriamo che abbiano preparato il giocatore di